E beh, a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo qui su FIFA 18, nella nuova modalità FIFA World Cup 2018, ovvero i mondiali 2018. Allora, oggi siamo qui con 7 pacchetti. Oggi è il primo giorno dell'aggiornamento mondiale. Abbiamo pacchetti standard, pacchetti giocatori singolo e poi un'icona in prestito. E scrivetemi qui sotto nei commenti se volete il video dove vado a completare la sfida dell'icona e la vado ad aprire. Fatemelo sapere qui sotto nei commenti e con un mi piace. Detto questo, partiamo subito. Partiamo subito con un pacchetto giocatore singolo. Neanche lavagna, quindi Skirle lo inviamo al club e passiamo al prossimo pacchetto. Ok, ci dice qui come lo inviamo. Passiamo al prossimo. Anche questo non lavagna, della Spagna, lo mandiamo al club. Facciamo il prossimo. Ehi, lavagna tedesco ATT Werner, buonissimo, 93 di velocità, 85, e lo inviamo al club. L'ultimo pacchetto giocatore singolo. Dai che lavagna. Neanche lavagna. Lo schippiamo. Ed è un nome impronunciabile. Lo inviamo al club. E passiamo al primo pacchetto standard FIFA World Cup. 12 oggetti, 12 rari, 12 oro. Ok, lavagna. Dai. Francese, PC. Un TT 85. Inviamo tutto al club. Prossimo pacchetto. Neanche lavagna. Schippiamolo. Jensen della Svezia. Andiamo tutto al club. E apriamo l'ultimo pacchetto, ovvero un'icona in prestito. Brasiliano ATT Ronaldo il fenomeno, 94. Lo inviamo al club. E detto questo, se il video vi è piaciuto lasciate like, iscrivetevi al canale e fatemi sapere qui sotto nei commenti, come appunto vi ho detto prima, se volete che vi porti il video dove completo l'icona dell'SBC e la apro nel video. E detto questo, ci vediamo nel prossimo video.